Signori, oggi siamo qui in segreto per un motivo molto importante Sapete qual è? Dobbiamo organizzare il Capodanno Ah, lo sapevate? Arrivò, professore! Professore, ma perché in segreto? Chi è mai collato a sapere? È da Ferrabosto che sta al grado Vabbè, basta non dirglielo Sì, ma può scappare, siamo stati con Emanuele e continui a scoprire tu Vabbè, basta farci attenzione, professore! Quindi, useremo di nuovo il codice, così Marco non scoprirà mai con chi siamo stati al Capodanno Ma non c'è bisogno! Quindi, useremo di nuovo il codice, così Marco ed Emanuele non lo scopriranno mai Qualcuno ha qualcosa da ridire? No Bene, proseguiamo Tu sarai Palermo Ma Palermo in Argentina o Palermo in Sicilia? Ma che ti caggia? Oh, io ci tengo Sì Tu sarai Catania Ok, bene Io posso essere Ferla? Eh? Cassaro? Cosa? Ok? No, ho capito Eh, vabbè, però non conoscete la provincia di Siracusa Siracusa, perfetto Tu sarai Trapani Io pronto E io? Sant'Agata di Militerno Ehi, sto un po' lungo Allora, Aga Hai amico Chris? Ho organizzato tutto io Cibo Acqua Intrattenimento Musica Eh, c'ho sì Sì, ok, ma dove lo posso avere? No, ragazzi, intendo poco a me casa Ce lo dicono Vabbè, dai, ragazzi, ci divertiamo Una mattina Mi son svegliato Mi recetto una persona Oh, bella ciao Oh bella ciao Bella ciao Bella ciao Ma la caga vai Ma la caga vai Fermi E manco le patatine Non mangiare Bene, ora possiamo cominciare No grazie, ma non ho fame Siamo alla resa dei conti Ho eliminato tutti in questo tavolo a sette e mezzo Manchi soltanto tu E allora Perché non giochiamo A carte scoperte? Che fai? Vado a pensare Ma che cosa fai a pensare? C'hai sette, cosa pensi? Ah, ma pensate Tranquillo Lei è la regina Fatto Ma che carta hai sette Sette e mezzo Lei è la regina Fatto N'era la regina Degli scacchi no, lo sette e mezzo Ah, degli scacchi Ma perché io la comento sette e mezzo Ma come sei confondo Sono due cose diverse Prego Mello Ho mangiato tantissimo Sembra un porco Ma anche a digiuno lo sai Comunque ragazzi scusate ma io e Giulie andiamo un attimo di là Che chi non fa l'amore a Capodanno si sa Non fa l'amore tutto l'anno Veramente gli ho già dato In che senso? Colpa mia Ragazzi ho preso i biglietti della notteria di Capodanno Speriamo di vincere Facciamo corna La fatte Grazie a tutti La fatta è arrivata La fatta è arrivata E da dove viene? La russa Ci potiamo fidare Sta buono Ci ho già pensato io E che c'è qua dentro? In che dentro c'è questa cosa che fa male Che fa male Che ti può nascere Padme non mi ha mai considerato Non mi ha mai regalato un cane Trovato a Bascia Era bello il lassario Ma tenerebbe un problema Non mi ha abbagliato Abbaia E ci diceva E ci diceva Abbaia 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 Struzzi Lo sapete perché non abbaiava? Teneva paura di voi Era un gatto Buona ma E quindi se queste bombe sono buone La già ricerire Sono buone Sono buone Pia No facciamo un'amorazione Veloce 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 Vive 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 Chi si pari per dar di sto cesto? C'è stanno le creature Bestie Ma chi l'è Ciro? Ciro chi? Ciro l'immorale Buona Vive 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 V Grazie a tutti.